Bentornati Rossi Rossi e qui a Kane e Lynch 2 al capitolo 3 insieme sempre al nostro Però è la solita RoboZombie 94 Come avete visto una scena molto movimentata abbiamo perso un po' di volte la limousine che andava per i cavoli su Speriamo bene qua abbiamo visto un'anteprima dentro un autobus dei militari mercenari cosa erano secondo lei? Eh sicuramente adesso ci daranno una mano spero Ci danno una mano a morire Sicuramente Allora direi partiamo Partiamo Come avete visto c'è il caricamento che durerà forse Tesoro sono io Sì Farò un po' tardi Starò a te Senti ti chiamo dopo Lo so Ma abbiamo avuto dei problemi Sì Va bene ci vediamo al ristorante Sì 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 Ci sarò Lo prometto Ok a più tardi Ciao L'ha promesso Alessandro se lo ricordi Sicuramente ci rapiranno Me lo sento Allora lei mancherà l'appuntamento Sicuramente Ma noi stiamo giocando a letto mi pare dalla tortura due giorni prima Sì Eh Già un giorno è appena passato Perché mo stiamo al A un giorno per i momenti Probabilmente ci rapiscono a questo capitolo Al prossimo Eh Qui sto vedendo che Registrando siamo al direct x9 No che sto ciò costruito Vediamo dopo Eh Paratevi a tutti Era il massimo che c'era all'epoca Sette anni fa Siamo tommy chi è tommy Vecchina qua davanti a noi I calzoncini e stivali Falca uno solo i sandali con i calzini Eh La copertura Non parliamo troppo presto Non mi senti strana anche qui Sicuramente non un bel posto Ragazza Facciamo silenzio Oh oh Cosa state a fare qua eh Oh peccato eh Guarda i pantaloni da Nike Guarda là Noi mille euro li paghiamo E voi due euro eh Mano to' però Lei cammina Corri accucciato vedo Eh sì Perché Ti sa mai qua Eccolo là È morto Tony Vanno a coppa guarda Vanno pure decapitati Madonna Ho donato meno che una scureggia Ho ucciso da un vecchio poi Ah Tommy ma sei proprio Ma porca miseria Aia Guarda quello del tennista Quella fa Cosa sta facendo Si alzi Mi sta riposando un pochino Cioè è stanco Aia Aia Mi ha preso Come l'hanno presa Mi ha preso Sto pigiando forte Ah no Mi ha preso pure a me il vecchietto Il vecchietto si è fatto inculcare I vecchietti qua sparano meglio di noi Mamma mia Tommy Ma che vuole fare Facci andare avanti prima noi Prima che Che posto è questo Si raccappotti La copertura di sì Dobbiamo dire che almeno i caricamenti sono veloci Sì sì Beh abbiamo il computer della mamma 3 anni Prima per fare il primo caricamento Giustamente E poi Sono caricamenti giustificati alla fine Allora va bene Tommy però insomma Dai Tommy Già lo sappiamo Vada qui Si prende il suo corpo in testa Dal vecchietto Tra l'altro Ecco qua Tommy Ciao Tommy Stavolta non te è capitato eh Però dai No no però lo vedo sempre con la censurona Io no Dovevo capire perché le censure Forse è che stiamo in Cina Ma per far più Più cinese Più cinese Anima Guarda questo col sigaro in bocca Ci è venuto addosso Era Billy Era in the left for dead I cinese Copiano proprio tutto questi Ancia Dove stanno Ah almeno pure stanze I pastelli Si vabbè Ma che Ma come se Hanno beccato Tommy Ah lo dicono solo adesso Non sono beccato Tommy I doppiaggi Andiamo Troviamo gli altri Anzi Buon anno Doppiato l'italiano Ehi è la droga ancora Fa effetto E' sempre più prepotente poi Lo fa effetto Quale è il problema? Gli direi anche un'altra cosa Non c'è so qua Ma perché c'è un bagno qui Dove allora Lo faremo dopo Uno sale le scale Oh Scusi Quando mi hai chiamato Hai detto che l'affare era sicuro Venimo bene Una sette anche in giorno Portavo il prego Il piano era questo Ma questo Ma questo Ma Stanno un po' di lecce Un fatto di ventilatore Di profilattici Ambigui Della padella O del cibo Non so se Beh ma è un cavolo di abirinto qua Anche delle giacche addirittura Troppe stranzate Ma è una casa o uno schifo? È un po' tutto Ma siamo tornati all'inizio Dai Ma un bel radar no eh Qui si va A casa Ma chi trova la strada lo urli insomma Qui di sicuro non è Meno male che non si stancano con la droga questi Ma uno po' Ma un mal detesto veramente Ok diciamo sta andando di po' avanti Attenzione Ecco Che facciamo Prendilo Forse l'ho trovato Che è successo? Uno l'ha preso in quel posto Tenta al piano di sopra Visto un po' di gente molesta E io li molesto Li mordè Poi avvolì Ah L'ho preso l'ho preso No John Mamma mia non so anche io come ho fatto Nonno Il nonno è morto Mi spiace nonno col sigaro in bocca ancora che respira Ancora aspira il nonno Tutti i bill qua Eh Vabbè questo non mi ha rotto le palle Oh Ma c'è tutto Aspetta un attimo Ho visto il nuovo fucile a pompa Lo prendo subito Dove lo prende il fucile a pompa? Non lo diciamo Poi il vecchio Ancora sto vecchio Di me Associazioni vecchie delinque Vabbè manco il tempo di cagare Manco il tempo di dire merda Maggia la paga Sei stato tu uccino Eh stanta non lo faccio Ancora come prima Oh ma sto vecchio di merda Oh ho preso Ho preso come scudo Come ha fatto? Ho spinto cerchio Va bene Vabbè Vabbè vecchio Mi sta parlando di cinese Ma io non lo capisco Ah please dice Eh please Prima mi vieni col fucile a pompa in faccia E poi please Don't shoot me Ti faccio dire Don't shoot me Don't shoot me Ma io lo lancio Aspetta Ah mira di merda Ah ecco qua Non grepate il vecchio Ti è morto pure il ragazzo Johnny Cage qua Ok Johnny Cage della Cina Sulla destra? Va bene Ok sulla destra Pensavo non mi avremmo detto Sulla destra l'ho detto Ah tocca aprire in due se no Eh? Sti caricamenti? Troppo veloci Ah ma è me Oh Ecco un'altra recapitazione Ma questi vogliono cascarlo più dei fagioli Esattamente Un bel M4 ignorante C'è che esiste a sto gioco C'è che esiste a sto gioco? Ahia C'è che esiste a sto gioco? Sto smutando da solo Sto gioco i numeri Eh calcola il primo Aveva quei problemi di parlare da solo Senti Adesso tre volte sette Verso quello che è anche confermato Eh calma Il diritto adesso è via Copritemi La smadonna è mia Ma sento che sta smadonnando Voglio fartela chiamare la palla Mi fa paura Mi preoccupa Comunque riparte come nel primo Che hanno iniziato a uccidere tutti i civili Sì Ancora Epillo l'antidepressiva è nata ieri Prima che a questa faccia di una strage Ok Fini il tempo Io vorrei l'equivalente di cerchio Sono tastiera Dov'è stato? Rimasti un po' indietro Ok dobbiamo entrare qua credo Ahah il motorino Come passare in mezzo Ah la Sara cinesca Sara cinesca La Sara cinesca La cara Sara La cara Sara Ecco Questi caricamenti di tata Madonna mia Non è che il tempo di tata per la caricamento Andiamo a parlare così Questa povera di avere E praticamente La serie di sette anni dopo Isca di video Questa putta Che è sto schifo Datemi Un estintore adesso Ah vedi Mi ha salvato proprio Ho fatto la foto Devo dire Ci sono molti gemelli In questo gioco Vabbè sono cinesi Vestiti anche uguali Stesso parrucchiere Stesso plastico E va a cacca No Cina Il Johnny Cage Dei cinesi Allora Spondiamo tutto il muro Mi attento però Perché abbiamo visto La fine che ha fatto Siamo tornati indietro Sì Abbiamo fatto il giro di pepe Ci stanno prendendo per il culo Ah ci è sfuggita una porta Suggerimento Addirittura Ah ah Quindi c'è una porta Questa qui Ah quella con le lucine Con le alberi Di Natale Con tutti i rifiuti Ah però Con il suggerimento Vedi lui ti dice sempre Dove Dove devi andare Ah buono buono Come lo ha richiesto Il suggerimento Eh Ipsilano sulla tastiera Ah Ipsilano Eh ma non oso Perché sennò mi si frizza Non oso io Ma questi io voglio sapere Che cosa stanno facendo Questi mercenari Vedi se si Scalero ok nel lice Ok Ok Vieni con me Ah io dico Che si deve aprire questa porta Ecco qua Ma come dice l'idiotta Eh capito per chi è lui Ascoltami Se fai così non otterrai niente Stai indietro Faccio a modo mio Tu vieni con noi Ecco Appunto A modo mio Già lo sanno Di che stai parlando? Tu povero stupido Colpito ragazza sbagliata Quale ragazza? Ragazza in mercato Figlia di Shang-Chi Ma era una meritrice Non può essere Shang-Chi non felice Per questo lui ucciderà tutti voi Lynch idiota Allora è tutta colpa tua Tirò a Shang-Chi di vostra fedeltà Ma voi due Ha ha Ma è cala Come stanno a fuggire? Cioè Come è possibile C'hanno dei mitra Davanti a loro Ho sparato alla gran cacchia E la matosca pure Queste armi Ne le potevamo saprima Con noi Ah dobbiamo scappare C'ho sta vaga idea Che se spara poco E se torna di pula Pula Eh ci hanno pulato Noi Ci hanno pulato Ci hanno trafanato Noi sa che bisogna correre Ma con Nascondersi Un certa calma Un certo calma Non è un modo di dire Distrugge il furgone Il furgone per la fuga Ah E gli spara Che ci vuole E poi sta distrutto Che ci vuole In difficile Tutto più facile No Alessandro no Ah pure io Aiuta l'amico Benissimo L'ho aiutato L'ho aiutato Sei morto Madonna Tocca aspettare gli anni Allora Prima di avanzare Dicevo anche il fucile a pompa Non c'ho Una pistola Ne ho fatto salta in aria Buono buono Suntiamo buoni Speriamo che Glaser Non scopra nulla Cosa è segno Io ci sono rimasto per esempio Un po' dietro A sparare A chi pochi che ci sono Eh a fare bene Ok La pula Ha fatto ritardo Ah infatti ho visto Gascare Ma da quanti oh Guarda c'è stata La zona di raccoglimento Dei polizziati La mia Lei può venire comunque Ok rio subito Ti riesco a farlo uscire da Anni qui il poliziotto Anni qui Non dire una parola Don't shoot me Eh Allora non facevi il poliziotto no Eh adesso ti faccio vedere io come si fa Don't shoot me Don't shoot me Non lo so dove andiamo Qui qui Grande cose alla Resident Evil Eh eh Sembra che Sing Abbia fatto carriera Ha fatto carriera Pogliamo rimediare anche un Resident Evil Porevo Esattamente Infatti lo vediamo Non lo faranno qualche sconto Aiuto Oh maledetto F Ho preso pure Glielo sparo io Ecco Sono vecchio perché Tanto ho capito anch'io No Billy Billy Ahia Ora prendi Gioco alla pallina Eh io ho fatto idea la pallina Eh io ho fatto idea in testa Ahia Questo mi ha fatto vedere Ci è mancato poco Fatto Di qua Di qua? Allora è a sinistra in teoria Che è queste luci verdi fatte Col plexiglass Mamma mia Ok Scala muro no la gara sala eh Ah io di qua già Ok Eh perché io so vecchio Eh Ma partite no Prendete il volo E via Mettilo via Che cazzo è Shansi? Ho un funzionario corrotto Il più pericoloso Di tutta la fottuta Cina Bene Ho pure corrotto Merda non posso restare qui Lynch Farà saltare l'accordo No Se stiamo tranquilli Merda Kane Non ce la faccio Non deve trovarci Eh se problemi così Perché vi incacciate Ste cagate Chiamami Ho fatto un casino Mi hai fatto un bordello però Tra l'altro è casino Dobbiamo lasciare la città E sparire Eh te l'ho detto Raggiungici da Shuangxi Appena puoi Ti amo Ciao Grazie a tutti Grazie a tutti